4 World Cup 2016, gli europei di calcio 8 si giocano a Roma, scegli la maglia della tua nazionale e vinci 10 weekend in una capitale europea. Vieni Aleo! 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 Siamo già finiti! Bravi! Uomo! Vai, vai! Giusto, giusto, giusto! Senta la prima! Bella Fede! Porco Dio, come i tempi del giudice! Che sulta, che sulta! Lugino! Lunga! Sei visti, sei visti! Lo vuole! Ok, gioca, gioca! Ok, gioca, gioca! Ipone! Troppo, Alec! Ipone! Ipone! Bella! Bravo! Bravo! E' male! Pettacolo dietro, eh! Dentro! Bravo! Pettacolo! Dai, dai, dai! Uno che viene a trega, uno che viene a trega! Bravo! Forco Dio! Dai, come c'è? Grazie! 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 Ipone! Grazie! Grazie! Grazie.